Siamo al bar masco, Simone mi ha regalato il braccialetto del masco, al bar masco, l'ho fatto anche Pisacane, lo sbatto di Carlo Pisacane, io ero con Sese, era in 300, una mattina me lo andavo a spicolare in mezzo al mare e bevite una barca che andava a Popore, e la mattina è piccola, in al bar masco, in al bar masco, buona giornata a Spotify, ascoltiamo, qua al bar masco, ascoltiamo solo Spotify, ciao, cuccianino,